Grazie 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 Forza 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 Bravo Concentrato Concentrato Forza Forza Inhus Beno Probe Tro ήταν Forza Forza Are Forza Non c'è nulla, non c'è nulla, non c'è nulla. Roacanò! Roacanò! Gio! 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 No, ma è giusto. Ti dice nella palla. E' giusto, Ricchi, non ti preoccupare. Grazie per la visione. Grazie a tutti. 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 Ecco, ecco, ecco. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon attento. Buon attento. Grazie a tutti. Buon attento. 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 Eccola, eccola, ballo, grazie, ballo, grazie, basta, basta, Giorgio, buona, bravo Giorgio, bravo, c'è il sole contro, per quello non attactero. Vincino, guardalo vicino, ce l'hai vicino, faccio, bravo, bravo, bravo. Faccio! Grazie a tutti Grazie a tutti Arbitro sei un protagonista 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 Sali, sali, sali la squadra! Ora parte Oda, ora parte Oda! Eccola! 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 Raga, smettiamo troppo tempo a girare palla! Troppo tempo! Faccio boncio, faccio boncio. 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 Grazie. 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 Bravo. Bravo. Grazie. Grazie. Buon gioco. Ok. Ok. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. grazie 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 a tutti.